Idemo da Kralio in moito il nuovo episodio Robox-a Da, Robox-a Kato da, idacciamo Robox da to strattano Da nabde samo bosta ad brigam, tako da Sve ce video ce biti salve i sufebs, kako igram salve i sufebs, tako da da Anacle, eee, da moro snimati questa minuta Da, da Da Tako da, sada sam onoć neku izliti koja je dubaj i onda ćemo je igrati Tako da, onoće sam klinu, eee, neklinu, klinu da igram Je, ovaj, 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 ovaj Tako da ćemo igrati, what the heck, staj, uff Znači, 200 očeći Ljudi, glatuljici Tako da, što ja ne bih glatuljeno Da ne bude ja nikam Robox Kato da Tako da Tako da Tako da Tako da Eeeh Rijek'u Marija Da to Super Nema lezi Marija Da sam Da se ne vidi da sam ja Marija Paglaši Da Paglaši Marija To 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 Na Hvala Padni Zgubini Oli Skyni Nema lezi Tako da To Tako da Tako da Tako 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 da Tako da Tako da L'uomo più da fare con tutti i sami . E' proprio che penso che la fa i torri. Ma non posso fare con un pezzo. E prima cosa penso che a tutti i corretti. E devo che cambia i corretti. E' un pezzo, ti rip.. E' un pezzo, che un pezzo di ogni. no tu guardi ci sono contro i ma voi z'eruco pikachu eeeh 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 pilata esco eeeoo eeeh i i eeeh oc eeeh Né, fin, non è volto in te cuore o che sono in giunhi. Nene, nene, nene. Ah, ma devo volto in te... Ah, £ hawk, jebi un po' di osti, go'n assi. Up. mamma è inutile a capo cazzo l'anima cazzo l'anima cazzo cazzo l'ultimo io ho paio, non ho paio vediamo una mano da so che è calmo non è che blocco stiamo svantificati non va, si idiamo qua se c'è un'edito ma lo so che si chiudica no, da, da bobo e, idiamo mi na games e, sada di ma i vizieti, col'ho sve ima uno, tako da hm, k'è bobox uno visto con te nemmeno zade da si ima bobox uno da, proprio, stanno ne znam k'è player tycoon non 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.